innamorarmi ti innamori così imparando a volergli bene parlandogli sorridendogli d'amico e accorgendoti di star male se un giorno non la vedi ti innamori così stando ore ed ore insieme a lei sentendo il cuore che batte forte se si avvicina e una voglia tremenda di baciarla se dolcemente ti sfiora ti innamori così sentendoti morire al solo pensiero che lei stia pensando ad altro grazie a tutti grazie a tutti